Sia lodato e ringraziato ogni momento. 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 Siamo tutti malati, non si salva nessuno. Siamo tutti malati, almeno interiormente. E abbiamo bisogno di una continua guarigione. Come di una continua conversione. Come di una continua santificazione. Chi è santo si santifica ancora di più. Chi è convertito si converta ancora di più. Chi è guarito si guarisca ancora di più. Chi è liberato si libera ancora di più. Sono operazioni che il Signore continuamente compie dentro di noi con la sua infinita potenza. Perché egli è venuto per distruggere le opere del maligno. Per distruggere il peccato. E trasferirci nel regno del suo diretto figlio Gesù. Come detto appunto nel prologo Iefesini. E tutto ciò che impedisce a noi di essere santi e immacolati. Tutto ciò che impedisce di essere trasferiti dal regno delle tenebre nel regno della luce. Tutto ciò che impedisce di essere lode della gloria di Dio. Tutto questo è oggetto dell'attività di Cristo. Mediante il suo Santo Spirito in ciascuno di noi. E allora questa sera noi chiediamo al Signore la guarigione. Mettiamo davanti a Gesù in questo momento la nostra memoria. Ecco, ognuno di voi mette davanti a Gesù i propri ricordi. I ricordi penosi. Ecco, con molta attenzione, con grande concentrazione, scendiamo insieme con Gesù. e insieme con Maria, nostra madre, scendiamo nella nostra età. Scendiamo così a ritroso e incontriamo dei punti scabrosi. scendiamo ancora con Gesù e con Maria nella nostra adolescenza. troveremo dei punti scabrosi dove abbiamo ricevuto ferite. Scendiamo ancora nell'età dell'infanzia, ferite lontane, piaga ancora non rimarginate, traumi subiti. Scendiamo proprio nel momento in cui siamo venuti alla luce, nel momento in cui papà e mamma ci aspettavano o non ci aspettavano, perché eravamo indesiderati e il trauma li è stato molto forte. scendiamo al momento in cui fummo concepiti, in cui vivemmo nove mesi, sette mesi nel seno materno. i traumi dalla madre, tutti i rumori che sono stati attorno a noi nella vita familiare sono stati percepiti da noi, scritti come in grammi dentro di noi. ecco Gesù, ecco Maria nostra madre, sono nel grembo di nostra madre terrena, di lì incomincia la nostra vita, incomincia la grande avventura della mia vita. O Gesù, guarisci, no, non dite niente, ditelo soltanto in silenzio. Guarisci, Signore, di tutti i traumi che ebbe mia madre e che mia madre trasmisse a me. Signore, Signore, quando io sono nato, quando io sono nata ci fu gioia in famiglia, ma può darsi che qualcuno, qualcuna non era gioioso. O Gesù, risana la mia vita uterina, risana la mia nascita. O Maria, sta accanto a Gesù, tu mi conosci, o Maria. In questo momento, nella luce di Dio, tu mi scruti e mi conosci. O Maria, con Gesù risanata la mia nascita, ecco io cresco adesso. I primi anni, adesso io ho paura, adesso io mi sento scontroso, adesso io arrossisco facilmente, senza motivo, adesso io ho complessi di inferiorità, ho complessi di colpa, mi trovo a disagio in compagnia. Cerco un angolo buio dove rifugiarmi. E poi quando tratto con gli altri, sono sempre seccato, non vedo l'ora di interrompere. Poi non ce la faccio, non ce la faccio a compiere il mio dovere, a studiare, ad accorire le faccende di casa. Ho sempre difficoltà nel relazionarmi con gli altri. E poi, Signore, ti confesso, quest'astio con mia madre ancora non mi è passato. E poi ho paura anche di mio padre, ho paura degli uomini. Oh, Signore, io ho paura di avvicinarmi a una donna. Monsignore, tutti questi traumi, tutti questi complessi, tutte queste difficoltà hanno avuto origine in me, nel tempo della mia infanzia, nella mia adolescenza, nella mia educazione, nelle scuole elementari, nelle scuole medie. E poi, Signore, quando feci il primo impatto con la vita, quando mi accorsi di essere uomo, di essere donna. Signore, quante difficoltà, versi 15, 16 anni, quante delusioni, quante frustrazioni. E il mio cuore è ferito, quanti ricordi penosi che mi vengono in mente, quanto asti ancora io nutrò. Alle volte non mi perdono le cadute, le colpe, i peccati, non mi li perdono. Dico, questo non mi doveva capitare. Alle volte ce l'ho con te, perché tu non mi hai protetto, perché tu non mi hai aiutato. Ce l'ho con te, oh Signore. Alle volte ce l'ho con papà e con la mamma, con i fratelli. Ce l'ho con i professori di scuola, ce l'ho con gli amici, con le amiche. Signore, quante ferite, quante difficoltà, quante ricordi penosi. Ecco, tu vieni, oh Signore, tu risani, tu risani le mie ferite. Ecco tua madre che mi carezza, tua madre che mi dice fatti coraggio, figlia. Ci sono stato sempre io, vicino a te. Signore, non ti ho lasciato mai sola. Oh Signore, io metto in questo momento i miei ricordi penosi nelle tue mani. Non perché tu le tolgo, Signore, perché esse sono fisse nella mia memoria, ma perché tu ti batteggi, ti cristianizzi, perché tu dei miei ricordi penosi neutralizzi ciò che è virulenza, ciò che sprizza l'aleno nella mia vita, perché tu cambi i miei ricordi cattivi, i ricordi buoni, perché io mi ricordi di te, dalle tue grazie. Mi ricordi di te, di quanto mi hai amato, quante volte mi hai salvato, quante volte mi hai guarito, quante volte mi hai accarezzato. Tu mi hai amato, Signore, e dietro i grazi ti benedico. Non ci sono le ferite più recenti? Quello, Signore, che ho ricevuto nella casa di mio padre e di mia madre. Ecco, nel libro di Zaccaria io leggo, e queste ferite nelle tue mani, di dove vengono? E risponde il profeta, l'ho ricevuto nelle case dei miei familiari, nella casa degli amici. Signore, sono le ferite che noi incontroiamo nel nostro lavoro. Lavoro in casa, lavoro nell'ufficio, lavoro a scuola, nel lavoro anche del gruppo, nel lavoro in parrocchia, nel lavoro in chiesa, nel lavoro nella società. Quante difficoltà, Signore, ad impostarmi, quante frustrazioni, quanta volta ho dovuto chiedere e non ottenere, quanta volta, Signore, sono stato lì per dire a Dio la vita, non ne potevo più. Ma adesso, Signore Gesù, tutto è nelle tue mani, risano con il tuo amore, tutte le mie difficoltà, tu mi scruti e mi conosci, tu sei tutto di me. a bevere, a bevere, Monsignore, con il tuo latte, dammi un poco del tuo sangue, dammi l'eucaristia, dammi la tua parola, dammi la tua carezza. io sono il Signore, io sono il Signore Dio tuo, colui che ti ha tratto dal paese d'Egitto. Gesù, tu mi hai tratto dalle tenebre, quante volte mi hai perdonato, quante volte hai perdonato le mie mancanze, quante volte ti sei piegato su di me come buon samaritano per versare vino, versare olio, per fasciarmi. Ti ringrazio tutto questo, Signore, ma ancora questa sera io ti presento le mie ferite, quelle antiche, quelle recenti. Ti presento le mie piaghe, Signore Gesù, Vergine Madre, ecco di qui questa sera uno che una che ti amano. Gesù, tu sei con me, Maria, tu sei con me questa sera, ecco tu scendi dentro di me, tu risani i miei ricordi, risani la mia memoria. Adesso sento la dolcezza delle tue mani, Signore Gesù, sento il tuo caldo, Signore Gesù, sento le tue mani, oh Maria, Gesù, ho bisogno che tu ancora che tu ancora mi carezzi, che tu ancora mi risani, tu che risani il cuore affrante, tu che guarisci tutte le ferite. Ecco un momento di sosta, lasciamo che Gesù risani le nostre piaghe, lenisca con l'olio le nostre ferite, ci fasci con il suo amore. No, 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 è preghiera di quali giorni stasera? Signore, io ti ringrazio e ti benedico, perché tu stai risenando la mia memoria, stai risenando i miei ricordi. Oh Gesù, io ti ringrazio e ti benedico questa sera, perché sento la tua vicinanza. E adesso, figlio mio, figlia mia, io ti chiedo il cuore, dammi il tuo cuore. E un giorno, disse, imparata da me, che sono mite e l'umbre di cuore. E un giorno, io feci scrivere a Paolo, abbiate gli stessi sentimenti che sono in Cristo Gesù. e tu un giorno, e tu un giorno diceste, dal cuore esce bene male. Signore Gesù, io ti do il mio cuore, tu hai detto, tu hai detto, figlio mio, dammi il tuo cuore. O Gesù, non ti sforcare le mani col mio cuore. figlio mio, figlio mio, le mie mani non ti sforcono mai, perché le mie mani sono le mani di Dio, le mani di colui che ti ha creato. io non ho orrore del tuo cuore, perché io sono in te. Sono venuto per risanare il tuo cuore. Ho preso su di me le tue amarezze. Ho preso su di me i tuoi peccati. Ho preso su di me tutte le tue miserie. Le ho fatte mie. Dammi il tuo cuore. Figlio mio, figlio mio, dammi il tuo cuore. Ecco, il tuo cuore è nelle mie mani. Ecco, io purifico il tuo cuore. lascia che io purifichi il tuo cuore dai peccati. Lascia che io ti liberi da tutto ciò che ti fa male. Ecco, io ti libero, figlio mio, nella radice nella radice della superbia. Riconosci che il tuo cuore è superbo e duro, ma io voglio mettere la mia umiltà nel tuo cuore, la mia dolcezza nel tuo cuore. non voglio che il tuo cuore sia superbo, sia duro, che te ne fai. dammi, dammi il tuo cuore, io metterò la mia umiltà, ecco, io metto la mia dolcezza dentro il tuo cuore, io sono il tuo Dio. E che il tuo cuore si ribella, meglio metterla sotto missione al Padre. Padre, io vengo per fare la tua volontà. Questo ho detto quando sono entrato in questo mondo. io fui obbediente fino alla morte e alla morte di croce. Figlio mio, io metto nel tuo cuore la mia obbedienza, tolgo tutte le tue disobbedienze, cancello tutte le tue ribellioni, ecco ti circoncide il cuore, metti i miei sentimenti dentro il tuo cuore, sono i sentimenti miei, ricevi i miei sentimenti, ecco sono io che liberi il tuo cuore, che sfremo dal tuo cuore tutto che sa di marcio. quante volte figlia mia tu ti aderi porti dentro il tuo cuore la rabbia che non ti passa tante volte non puoi dormire, tante volte sei seccata, non ridi più, non canti, sei seccata, non sai perché, non sai con chi, figlio mio, la mia umanità, la mia amabilità ti ammetto dentro di te, smetti l'ira, smetti la rabbia, ti consuma, ti guasta il sangue e qui io rinnovo il tuo cuore, lo rendo amabile, dolce, accostabile, ti do un cuore tenero, un cuore bello, un cuore che sente l'amore. Figlia mia, le volte passano nel tuo cuore, sentimenti brutti, desideri brutti, la tua carne si ribella, il tuo pensiero vaga a destra e a sinistra e il tuo cuore desidera ciò che non ti fa bene ma ti fa male, ciò che non puoi ottenere ma ti fa male e qui io purifico il tuo cuore adesso ci vedrai meglio perché i tuoi occhi sono appannati un giorno detto beati i puri di cuore perché vedranno Dio tu mi puoi vedere ti farò vedere cose belle cose nuove però io purifico il tuo cuore purifica il tuo cuore io io metto la mia purezza il mio candore nel tuo cuore farò scendere farò scendere bene altrui tutto viene da me domande a me il bene che vedi nei tuoi fratelli nelle tue sorelle viene da me non è di loro nel mio non è di loro e gli do in abbondanza l'uomo a chiunque mi chiede non essere invidioso del bene altrui non essere geroso non vale la pena io valgo più che tutti i beni del mondo valgo più che tutti gli uomini tutte le donne la mia amicizia è così grande che deve bastarti e qui io ti do la mia amicizia ti do il mio amore adesso non essere più invidioso ma abbracci gli altri ama gli altri dona gli altri hai il dono dell'amore ti do il mio amore tu sei il mio amico tu sei mia amica tu vivi per me io vivo per te ma essere il mio amico vuoi essere mia amica e allora smetti di guardare gli altri smetti di essere invidioso geloso io metto nel tuo cuore la generosità la grandezza dell'amore adesso puoi guardare tutte e tutti con i miei occhi puoi amare con il mio cuore tu sei mio io sono tuo e se mi accorgo e se mi accorgo figlio mio che tu desideri fare altre cose oppure che tu sei igname sei tiepida ti cercano ti cercano ti cercano tante cose altre cose desideri e altre cose ti cercano il guai è che ti cercano le cose buone ti cercano la preghiera il sacrificio e ami invece le cose che non ti fanno bene sei goloso di bene desideri la roba altrui sei attaccato alla tua casa alle te veste a quello che hai bambino mio bambino mio tutto passa attaccato a me desideri le cose eterne le cose che non passano e svegliati svegliati perché io sono con te dammi il tuo cuore figlio mio figlio mio io farò di te un cuore nuovo un cuore che assomiglia al mio cuore un cuore che prende dal mio cuore il tuo cuore è di pietra ma io farò un cuore di carne un cuore sensibile un cuore che comprende un cuore che ama un cuore che soffre con i sofferenti che gode con gli amici un cuore dove c'è la bontà l'amitezza l'umiltà l'obbedienza la gioia la pace l'amore ecco come il mio cuore sarà il tuo cuore io metto io metto un po' del mio sangue dentro il tuo cuore ti do un cuore nuovo se tu vuoi io non violento nessuno non violento nessuno ma se vuoi se vuoi io rinnoverò il tuo cuore questa sera dammi il tuo cuore e io ti darò un cuore nuovo un cuore nuovo metterò il mio spirito dentro di te metterò lo spirito santo dentro il tuo cuore e tu tornerai a casa con un cuore nuovo senza paure senza nostalgia ma con i miei sentimenti la mia gioia la mia pace ecco un canto ti darò un cuore nuovo guardo ciascuno di voi sono sceso per te popolo mio e sono qui in mezzo a te salvatore potente io non guardo il tuo peccato io non guardo la tua miseria il tuo peccato io me lo prendo su di me ma voglio che tu mi offri il tuo peccato io prendo nelle mie mani le tue miserie le tue colpe le tue angosce le tue paure tutto ciò che non ti piace dammelo a me questa sera voglio rinnovarti voglio che tu eschi da qua nuovo ti voglio consolare io non voglio rimproverarti il mio cuore si allarga di amore di commiserazione su di te tu mi sei caro io non guardo il tuo peccato anche che i tuoi peccati fossero molti come quelli dell'arena del mare o quanto le stelle del cielo anche che i tuoi peccati fossero così neri come il carbone o così rossi come il minio e la porpora non temere io ti farò diventare bianco giù che la neve perché io distruggo il tuo peccato io assorbo le tue miserie io sono il tuo Dio il tuo Signore io sono generoso ricco di misericordia questa sera voglio affondere su di te uno spirito di santità uno spirito di consolazione di gioia e di pace popolo mio vieni a me questa sera depone i miei piedi tutto il male che è in te non ti portare a casa il male il peccato di angoscia le paure le miserie lascia da qui i miei piedi e attingi da me l'acqua pura il pane buono la gioia la pace l'amore il perdono l'acqua l'acqua la gioia la gioia